In queste ore è diventato virale un video amatoriale di Pino e Angelina Mango mentre cantano insieme al Teatro Stabile di Potenza qualche mese prima della scomparsa del cantante nel 2014. Il video che riprende Angelina poco più che bambina mentre duetta con il papà sulle note di Get Back dei Beatles si apre con un siparietto divertente nel quale lei fa segno di non voler leggere il testo sullo spartito e lui le dice in dialetto lucano Tu asai o no? Fai poca spiritosa. Il pubblico ride. Ad accompagnarle alle percussioni l'altro figlio di Pino Mango, Filippo il fratello che Angelina ha salutato dal palco dell'Ariston e che ha arrangiato la canzone La Rondine cover portata da Angelina a Sanremo in omaggio al padre.